Questo è l'effetto che fa il Pierre Live, ecco qua che sono la mogliana e ho trovato gente che si vuole divertire ragazzi. E per me si strada di mandende, sta a dire, si ispira a pranghende. Per favore non piangere e non ci rimanere male. Per farmi uscire, come mai? Ma chi sarai per farmi stare qui? Tu eri chiaro e trasparente come me. Io, vagabondo che sono io, vagabondo che non sono altro. Il rosa sembra culo di guardia, sei fantastica quando sei a solda. Vuoi un altro più bello? Che problemi non hai? L'inizio ce l'ho, intracciarti di me è un problema. Cos'è rimasto in fondo agli occhi tuoi? O mare, o mare, o mare. Ma no, questo è proprio fatto perché Ti vedo ordinare voi E la incorniciamo Non piangere e non ci rimanere male No, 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 no Se questa è l'ultima Il sole e poi la luna esploderà Per me che muore Di nostalgirà Dormi, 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 dormi Buona serata Dormi, dormi, dormi.